Ci siamo cambiati da tenuta stadio e adesso che si apra il dibattito della Marotta League Adesso venitemi ancora a dire che questo campionato non è falsato e non è pilotato Che credete la favoletta del campionato pulito Ennesimo rigore inventato dato all'Inter, caso strano, caso strano Ennesimo aiutino arbitrale in una partita in cui se l'Inter non avesse avuto questo rigore Non la vinceva mai perché è da settembre che dico che l'Inter ha una rosa scarsa E che vince le partite solamente grazie alla Marotta League Agli aiutini arbitrari, a questi rigori Ma ci sono anche i video che questo non è mai rigore nella vita Ma come fai a dare un rigore così? Ti chiamano al VAR per dire che secondo noi è sbagliato, meglio che lo togli E questo lo conferma, ma assurdo, solo con l'Inter E poi, e poi voi mi venite a dire che questo campionato non è pilotato Vergogna, io non ho altro da dire, veramente Fatevi un esame di coscienza, non ho parole I teritti, ma non vi vergognate Ma non vi vergognate, avete dirubato anche Genoa Di nuovo come all'andata Un rigore inesistente Un rigore regalato Mettete fine a questa farsa Questo campionato è una farsa È il campionato del VAR È il campionato degli arbitrini È il campionato degli scandali Non c'è un limite Non c'è un limite Io non sono uno che fa i video contro gli arbitri Perché a me non me ne frega niente Però siamo arrivati a un punto veramente di non ritorno Questo ragazzi è proprio l'apice dell'apice dell'apice Non parlate di Di Bello Sciacquatevi la bocca quando parlate di Di Bello Ma com'è cazzato? Siete imbarazzati Sei troppo arrabbiato Ma no, sei troppo arrabbiato però Tutta Italia non ne può più di vedervi rubare Siete diventati la peggior cosa che prima odiavate voi Eravate i primi ad odiarli Siete diventati uguali Siete uguali ai gobbi Siete uguali ai gobbi I fratelli non offenderli Bravi eh Complimenti Grazie Quando siete forti siete forti Ma oggi siete stati imbarazzati Grazie Il Genoa vi ha dominato in casa Imbarazzati Madonna Sti milanisti ragazzi Seconda stella in faccia Seconda stella al derby Seconda stella al derby In faccia No ma io la voglio vincere prima A fine marzo Marotta Liga Dai Tutta la settimana adesso Marotta Liga Ah sai cosa faccio? Faccio una cazzo di maglietta adesso Marotta Liga Come quel ragazzo lì I milanisti